Lei vai un po' di medi alti, fallo un po' più cubo come basso, a me piace più la botta e però non riesco Ti piace più così la chitarra? No, no, la botta da basso non piace Fai un tono più cubo La stessa cosa c'è Per me questa la facciamo prima di fare e ci siamo usati Fa e Sol Fa Sol Come fai le parole di questa? Che fai le parole di questa? No Mi confondo sempre con la colpa di Alfredo Guarda la sol, sta a toccarsi già la naso E tu sei uguale? E tu sei uguale? E tu sei uguale, Sol è la Si, si Però è un sol di parole, proprio Mi ricordo Aaaaaaaaaa Come stai a pezzo e te fai Se muo' ricordo eh Cangooo E' l'Iduè! E' l'Iduè! E' l'Iduè! E' l'Iduè! Eh? No, era sempre dentro il confiuto. A un certo punto sembra paranoido. Esatto, sembra paranoido.